Scusate, prima, che è la città! Mamma che brucia! Mamma che brucia, bambini! Forza, loco! Poi, adesso lascia la droga! E che, che, che! Oh, no, come scappa! E allora, come faccio? Come fanno ciò, i chiari per entrare nel castello? E, e, rompilo, anche, forza, che che è? E, rompilo, anche, la macchina! Scusate, perché proviamo a chiamarlo? Bellino! Non vengo più, gioppino! Arrazzati!